La cittadina ha tradito tutti gli impegni elettorali su TAP, su ILVA, sulla TAV stessa che hanno solo rimandato, non hanno risolto, hanno distrutto, hanno contribuito a distruggere gli olivi della nostra Puglia. Hanno tradito tutti i loro impegni elettorali, non solo quelli, anche tutti i valori e i principi per i quali noi abbiamo combattuto anni, perché noi abbiamo creduto in Beppe Grillo, in questo traditore e abbiamo dato la forza per far entrare in Parlamento tanti portavoce che a loro volta hanno tradito. In primis il ministro del Sud, Barbara Lenzi, al quale dedichiamo un coro. Lenzi, Lenzi, vaffanculo! Grillo, Grillo, vaffanculo! Grillo, Grillo, vaffanculo! No TAP, no TAP, no TAP, no TAP, no TAP, no TAP, no TAP Non ce l'ha fatto mai, no TAP, no TAP Lotteremo per difendere il nostro territorio dai traditori